Bella a tutti raga, qui è Miro ed eccoci qua in questo nuovo video. La prossima partita si avvicina, giocheremo domenica alle 6 in una partita veramente molto ostica, perché l'Atalanta è una squadra ostica, però come sempre andiamo a vedere quello che ci dice il file. Ho deciso che non farò le solite delucidazioni, vi farò vedere il banner, eccetera, eccetera. Però per chi è abituato a vedere il video magari si sarà anche stufato di sentire sempre le solite cose su alcune discrepanze di dati e quant'altro. Quindi io ribadisco, se siete interessati a sapere come funziona il file e volete un video proprio su questo, ve lo faccio tranquillamente così potete avere delle delucidazioni su il perché alcuni dati sono discrepanti. Come sempre vi ricordo che il file ovviamente non vuole predire il futuro, ma semplicemente fa una base statistica su tutti quelli che sono gli eventi accaduti in questo campionato e poi fa una media ed è quella che ci riporta e quindi quello che ci mostra il file non è quello che accadrà, ma quello che in statistica è successo. Detto questo, io partirei con il banner e poi con il video. Ecco qua. Abbiamo visto il file e io direi di cominciare subito a vedere. Tra l'altro, fatemi togliere qua la barra della formula, mettiamo tutto a schermo intero. Eccoci qua, questo si può nascondere. Perfetto. Ok. E direi subito di cominciare a vedere cosa ci dice il file. Ovviamente lasceremo la forma a 4 partite e vediamo subito cosa ci dice il file. Io temo che la risposta già la sappia purtroppo, però è sempre carino vedere quello che ci dice il file. Cagliere davanti, ok, sta registrando, sì, sta registrando. Perfetto, andiamo a vedere cosa ci dice il file. Ok, tra l'altro qua mi ha lasciato la barra della formula, leviamola. E ok, ci sono un po' di problemini, datemi un attimo che li risolvo. Eccoci, eccoci risolti i problemini ed è questo è quello che ci dice il file. Siamo sulla scheda minimal che fa un sunto di quello che fatemi rimettere a schermo intero che ci sarà poi sulla pagina dell'esteso e diciamo che bene o male tutti ci aspettavamo un qualcosa di simile, ecco. E il primo tempo, perché come vedete qua fa vedere soltanto le statistiche legate al primo tempo, poi qua vedete il secondo tempo, ma ne parleremo dopo. Primo tempo prevede un 2, già il primo tempo, e doppia chance x2, under over 1,5 e under 2,5, under over casa 0,5 e under over ospiti under 1,5 over 0,5, gol no gol ovviamente no gol e multicasa e multi ospite tutti e due a 0 e 1 e multigol 1-2 con risultato esatto 0 a 1 per loro alla fine dei 45 minuti. Andiamo a vedere anche un po' i grafici, anche se questi poi oddio, non è che li vediamo meglio dopo, però i dati da cui sono presi si vedono meglio dopo. Questi sono i probabili gol nostri sul finire del primo tempo e vedete che più del 60, più del 60% probabile che noi non facciamo gol nel primo tempo.
mentre è molto più probabile, più del 30%, che l'Atalanta possa segnare almeno un gol nel primo tempo. Gol no gol, direi che il grafico parla da solo. Un primo tempo che, stando a quello che ci dice il file, dovrebbe un po' spianare già la via per l'Atalanta e far capire che potrebbe non esserci partita. Ovviamente ci auguriamo che non sia così, però diciamo che comunque l'Atalanta è pur sempre l'Atalanta. Poi, come sempre, a fine video vi dirò quello che è il mio pensiero. E tra l'altro, niente, io devo controllare ogni 3x2 se sta registrando e mi sembra di sì. Perfetto. Andiamo a vedere invece il secondo tempo. E la situazione diventa un po' più gravina, ecco. E non è il direttore della FIGC. Allora, 1x2, ovviamente sempre 2, così come la doppia chance x2, under over, qui la situazione si va molto più interessante barra preoccupante perché il file ci dice under 4,5 e over 3,5 con un under over casa di 1,5 l'under e 0,5 l'over, e mentre quello ospite è under 3,5 e over 2,5. Gol no gol, tralasciate, vabbè, ho detto che non ne parlo di discrepanza. Se volete il video sul file, mi raccomando, fatemelo sapere qua sotto nei commenti. Gol no gol, mi segna no gol. Multigol casa 0-1, multigol ospite 2-3, multigol partita 1-3 e risultato esatto 0-3 per loro. Parziale finale 2-2 e parziale finale doppia chance x2x2. Tosta, veramente tosta come cosa da digerire, però adesso andiamo a vedere e ad approfondire un po' la questione. Andiamo sulla pagina dell'esteso. Ed ecco qua dove vediamo anche tutto il primo tempo e tutto il secondo tempo. Guardiamo un attimo il primo, ci concentriamo su quello e poi ci concentreremo su quello del secondo tempo. Vediamo che il file ci dice che il Cagliari ha il 12% di possibilità di poter concludere in vantaggio il primo tempo con una quota 8,22, che è veramente veramente alta, il 28% che finisca in un pareggio con una quota 3,50 e c'è il 59% di possibilità che sia l'Atalanta a concludere il primo tempo in vantaggio. A livello di doppia chance vediamo che anche l'1x ha una quota veramente molto alta per essere una doppia chance. Ovviamente queste sono quote che fa il file e non le decido io. E puta caso, non cambierebbe niente qui se mettessi la forma ad 8 partite. Dopo vediamo come cambia questa parte se mettiamo la forma ad 8 partite. Gli expected goals del Cagliari sono 0,44, quelli dell'Atalanta 1,33. Gli expected goals della partita sono ovviamente la somma dei due e quindi 1,77. Poi i probabili gol, come abbiamo visto già prima, il 64,46% ci dice che il Cagliari potrebbe non fare gol durante questo primo tempo e soltanto il 28,31% di possibilità che il Cagliari possa segnare un gol, mentre 26%, anzi 26,35% che l'Atalanta possa non fare gol, però abbiamo il 35,14% che l'Atalanta possa fare almeno un gol. Speriamo che si sbagli il file, ma essendo l'Atalanta abbastanza una macina da gol negli ultimi anni, temo che questo dato possa essere abbastanza realistico. O meglio, è realistico perché viene preso dalle statistiche di tutte le squadre, però ci speriamo che il file possa sbagliare, ecco, mettiamola così. Poi gol no gol, le percentuali sono 26,18% per il gol e 73,82% per il no gol. Under over per il Cairo, ovviamente qui non c'è l'over se l'under è 0,5. Sono curioso di vedere questa parte e mi incuriosisce molto questo dato perché comunque il file ci dà una quota non così bassa per l'under 0,5 nonostante qua la possibilità che l'Atalanta possa segnare almeno un gol.
Cioè me l'aspettavo veramente più alta, mi aspettavo una percentuale inferiore al 17, quindi con una quota più alta. Mi stupisce sinceramente questo dato. E poi andiamo a vedere anche i risultati che ci pronostica il file per il primo tempo. Abbiamo un 23% che è la quota più alta, la percentuale più alta per il primo tempo, che è lo 0-1 dell'Atalanta. Poi al secondo posto abbiamo lo 0-0, al terzo posto abbiamo il 2-0 dell'Atalanta e al quarto posto abbiamo l'1-1. Quindi poi vabbè, al quinto posto abbiamo anche il 2-1, il 3-0 per l'Atalanta e l'1-0 per noi. Quindi il file ci vede decisamente svantaggiati, molto molto svantaggiati. E non mi stupisce ovviamente questa cosa, perché si sa che comunque l'Atalanta è sfida ostica, fortunatamente l'affrontiamo in casa, però come è ovvio che sia, anche per questioni di classifica, è chiara come la situazione tendi a favorire la squadra che è più alta in classifica e anche più forte. Però ci sono delle cose anche da non sottovalutare e ne parleremo dopo. Andiamo a vedere il secondo tempo e io direi di approfondire un attimo questa parte. Quindi vediamo che qui ci dà il 4% di possibilità che il Cagliari possa vincere, sempre su base statistica, ve lo ricordo, con una quota di 23,10. 23,10 ragazzi, è una quota esageratissima, veramente esageratissima. Mo staremo a vedere, sarà curioso da vedere, ma non lo farò, le quote che danno i bookmakers, ma ovviamente non penso saranno a 23,10. 10,74 la quota del pareggio con il 9% di possibilità che possa finire in questo esito e l'86% di possibilità che l'Atalanta possa vincere la partita, con una quota che dà il file a 1,17. Io adesso sono curioso se vado 86, 9 e 4, ok? Se io vado qua e metto la forma partita a 8, sono curioso di vedere cosa ci dice il file. Le quote cambiano drasticamente e paradossalmente ci vedrebbero a noi come favorite. Perché se io adesso vado sulla pagina minimal, no, ho sbagliato. Allora, che cazzo sta facendo? Ok. Se io vado sulla pagina minimal, la situazione cambia. Come vi ho già detto, il primo tempo non cambia, ma qui la situazione cambia decisamente. Ed è molto, molto curiosa la situazione, perché cambia praticamente tutto. Cambia veramente tutto. Però io mi tendo sempre ad affidare alla forma a 4 partite, perché un range di 8 partite è veramente troppo ampio e ci sono delle situazioni che possono essere cambiate nell'arco di queste 8 partite, anche semplicemente magari un infortunio di un giocatore importante, o magari ci sono state delle partite in cui le squadre hanno subito delle espulsioni e quindi giocavano con un ruolo che mancava e tutto quanto. Mi affido di più alla forma a 4 partite che tende a essere un po' più veritiera e continua il filo rosso delle ultime prestazioni, ecco. Quindi manteniamo quella, seppur vediamo che ci porta in netto svantaggio, ecco. Lo vediamo anche con le doppie chance, che se qui nel primo tempo abbiamo visto che già 2,46 è una quota veramente altissima per una doppia chance. Qui abbiamo un 1x con il 14% di possibilità che possa accadere e 7,33 di quota, che è veramente allucinante, veramente allucinante. 90% che possa finire con un 1-2 e 1,11 di quota e il 95% che possa finire con un x2 e 1,05 di quota. Perdonatemi. Gli expected goals del Cagliari sono 0,64, 3,22 per l'Atalanta e quindi, essendo questa una somma, 3,86 per la partita. Poi
i probabili gol, il file ci dice è molto probabile che il Cagliari possa non segnare in questa partita, perché ci dà il 52,61% di probabilità che il Cagliari possa non segnare, mentre le probabilità che l'Atalanta possa non segnare, inerente al fatto che è una squadra che comunque segna abbastanza, sono soltanto il 4,01. E, però c'è il 33,79% di possibilità che il Cagliari possa segnare un gol, mentre la percentuale del gol no gol è molto più paritaria di quello che mi sarei immaginato, perché con queste quote mi sarei immaginato una discrepanza molto più ampia tra il gol e no gol, invece vediamo che comunque come margine non è così distaccato, perché abbiamo il 45,80% che la partita possa finire con tutte e due le squadre che segnano e il 54,20% di possibilità che la partita possa finire con soltanto una delle due squadre che segni. E stando a vedere quali sono qua le percentuali, direi che abbiamo anche capito qual è. Poi under e over 0,5 di over e 1,5 di under per il Cagliari, 3,5 di under e 2,5 di over per l'Atalanta e under partita under 4,5 e over partita 3,5. E io mi immaginavo prima nel file un under 0,5 per il primo tempo che fosse più o meno su questo filo. Poi è chiaro che molto probabilmente secondo me non ci sarà un under 0,5 in questa partita, perché la vedo molto improbabile che nessuna delle due squadre segni. La vedo veramente molto molto improbabile. Ehm, Infatti il 98% di over 0,5 penso parli abbastanza chiaro. Andiamo a dare un'occhiata ai risultati, tra l'altro qui si vede la barra delle formule e nascondiamola, ok. Queste sono le probabilità dei risultati di questa partita e direi che non sono per niente a nostro favore, decisamente no. Abbiamo come risultato più probabile, come abbiamo visto anche già prima, il 3-0 dell'Atalanta con il 12% di possibilità. Poi al secondo posto abbiamo con l'11% di possibilità il 2-0 dell'Atalanta e al terzo posto abbiamo il 3-1 sempre per la... no, in realtà abbiamo il 4-0 per l'Atalanta. Una cosa tragica, una cosa veramente tragica. Quindi, primo posto il 3-0, secondo posto il 2-0, terzo posto il 4-0. Al quarto posto abbiamo il 3-1 e anche semplicemente per vedere un pareggio bisognerebbe andare molto in là, perché secondo il file è più probabile che la partita finisca 4-1 o 5-0 piuttosto che 1-1. Sono delle quote veramente, delle probabilità veramente imbarazzanti. Io sono curioso di rimescolare un po' le carte in tavola e vedere cosa ci dice con la forma a 8 partite. Diciamo che le quote sono molto più equilibrate, decisamente più equilibrate. Mi sembra che i due risultati più probabili qua, dando proprio un'occhiata al volo, siano il 2-2 e il 2-1 per noi. Poi abbiamo il 3-1 e il 3-2. No, in realtà sono il 2-1 e il 2-2 al primo posto. Poi c'è l'1-1 e il 2-1 per l'Atalanta al secondo posto. E poi con il 5% abbiamo sia il 3-2 per noi che il 3-2 per loro. Sinceramente, con la forma 8 partite vedo dei risultati potenzialmente più plausibili e veritieri. Poi è chiaro che la palla è tonda e in una partita di pallone può succedere veramente di tutto. Quello è chiaro. Intanto torniamo qui e vi dico quella che sarà secondo me la partita. Sicuramente sbaglierò. Allora, per ovvi motivi, io vedo l'Atalanta in vantaggio, come è ovvio che sia. C'è da tenere in considerazione, come dicevo prima, alcuni fattori. Il fatto che l'Atalanta comunque viene da una partita in Coppa Italia, dove io sinceramente non mi sono andato ad informare sulla rosa che ha giocato, credo che abbia fatto un minimo di turnover e molto probabilmente, secondo me, anche in questa giornata di campionato
l'Atalanta farà del turnover, perché comunque credo la settimana prossima ancora ci sarà lo scontro con il Liverpool in Europa League, uno scontro molto importante, molto ostico, e su cui comunque l'Atalanta magari non punterà più di tanto, ma che comunque vorrà ben figurare, perlomeno con i titolari, perché andarsi a giocare la partita con il Liverpool facendo turnover e quindi facendo giocare le riserve mi sembra una mossa veramente troppo audace e troppo spericolata. Non penso che Gasperini farà un qualcosa di simile. Quindi, presumendo che possa fare i turnover, in realtà secondo me la situazione non cambia più di tanto, perché comunque anche la gente che ha in panchina l'Atalanta, seppur poco inferiore ai titolari, non ci allontaniamo più di tanto dal loro livello. Ed è questo il problema, che anche facendo turnover l'Atalanta comunque ha una squadra nettamente superiore alla nostra. Questo sarà un problema. Io confido, mi aspetto una vittoria dell'Atalanta, ovviamente. Mi auspico almeno un pareggio, sogno i 3 punti. Questa è la situazione. Io la cosa che spero è di non rivedere la prestazione fatta con il Verona. Una prestazione lenta, una prestazione sciatta, una prestazione senza mordente, un Cagliari che gioca tanto per, senza cattiveria, senza voler cercare concretamente di ribaltare la situazione qualora sia negativa. Ecco, mi aspetto di vedere tutto il contrario di questo. Quella è la mia unica speranza. Che poi si esca dal campo con 0 punti ci sta. Stai giocando contro l'Atalanta, purtroppo può capitare. Però voglio vedere la prestazione. È chiaro che poi voglio e spero che si cerchi di fare i punti con tutte le squadre possibili e immaginabili, a prescindere dal nome che hanno, che possano essere Atalanta, Inter, Milan, Juventus, ma anche Udinese, Sassuolo, Frosinone, Verona, a me poco importa, io voglio vedere la voglia di rimanere in Serie A. Io contro il Verona questa cosa non l'ho vista e dovevo vederla, avevo necessità di vederla. Spero che si veda contro l'Atalanta, me lo auguro vivamente. Però se non accadrà, l'importante è che si faccia la prestazione. Questa secondo me è l'unica cosa che conta. L'unica. Perché anche facendo una buona prestazione, tu puoi andare motivato ad affrontare le prossime partite. Proprio quella dopo no, perché probabilmente eh, andrai a perdere male perché giocherai con l'Inter, ma io anche contro l'Inter mi aspetto di vedere la prestazione, o perlomeno di vedere la squadra che ci prova. Mi accontenterei di questo. Ok? E niente ragazzi, il video finisce qui. Fatemi sapere voi qua sotto nei commenti cosa ne pensate. E detto questo, noi ci becchiamo in un prossimo video. Bella!